Innanzitutto, Natale sereno, di pace, di felicità, di benessere, di amore soprattutto. Allora, noi anche quest'anno siamo tornati in questa città meravigliosa, Sorrento. Sorrento cantata da tutti, è un città di turismo, di bellezza, di arte, di cultura, di bella gente, direbbe un grande poeta. Per noi è sempre un grande piacere essere qua con voi a festeggiare e a celebrare il Natale. Un Natale, ci auguriamo soprattutto di un Natale intimo, un Natale di poco apparire e di molto essere. Un Natale vero. Io voglio presentarvi questo ragazzo che adesso attilio, che mi farà ascoltare un brano in napoletano, Attilio, prego. Decide la cellulare del 1913. Vai. Dice, che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, e ha giocato il suo. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio, che mi farà ascoltare un po' di stagio. Che c'è la strada compagna, vuoi un po' di stagio. Che c'è la strada compagna. Che c'è la strada compagna.